Veneto 2020 si propone di portare al centro dell'attenzione un tema importantissimo, quello del lavoro. Troppi giovani se ne vanno ancora dal Veneto, 12.000 ogni anno, e troppe persone nell'ambito del luogo di lavoro rischiano in termini di sicurezza. Sono 200 incidenti che avvengono ogni giorno nel Veneto, ogni 4 giorni un incidente è mortale. Crediamo che bisogna dare delle risposte al mondo del lavoro. Come Veneto 2020 ci proponiamo anche di essere riferimento delle coalizioni civiche, delle liste civiche presenti all'interno del nostro territorio e ci mettiamo a disposizione di un percorso che coinvolgerà, ci auguriamo anche altri consiglieri, all'interno di un'idea di Veneto migliore. Abbiamo la necessità di creare una visione politica pluriennale che non sia basata su risposte spot, soluzioni semplici a problemi complessi come quelli ambientali, sociali, sanitari, lavorativi del nostro territorio. E l'ambiente? Vedete, in Europa è stato certificato che vi è un aumento di morti precoci del 24% nel nostro territorio, nel territorio europeo, a causa dell'incidenza delle contaminazioni ambientali. Tutto questo non può passare in secondo piano. I giovani hanno manifestato per dire alla politica: questa è la nostra priorità politica. Il coordinamento sta lavorando già da anni su questo tema e oggi lo vogliamo concretizzare proprio come primo aspetto di interesse, perché se vogliamo davvero occuparci di politica nel lungo periodo, allora dobbiamo occuparci di ambiente e di prevenzione sanitaria. Le proposte le abbiamo messe sul campo, è necessario che la cittadinanza si faccia forza e le esprima come propria priorità. Stavamo lavorando tutti e tre sullo stesso binario, con idee e con incidenti, e a volte incontravamo anche lo stesso territorio e quindi eravamo portatori di problematiche similari. Abbiamo deciso di metterci insieme per fare la classica battuta: l'unione fa la forza. Lavoriamo con molto impegno sin dall'inizio della legislatura su temi quali la sanità, l'ambiente e il lavoro. Insieme sicuramente saremo in grado di esprimere delle potenzialità maggiori da mettere a disposizione del territorio.